Salve a tutti ragazzi, bentornati su Quedoso Server 2 Sono nella caverna, non so se vedete ma quel tipo è bibo e vegeto e mi sta guardando E io di lì non ci posso più tornare, quindi andrò da questa parte Non ho mai, e proprio mai mai visto, che cosa c'è qui? Questa caverna, non l'ho mai nemmena vista di striscio Però... Oh merda, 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 merda Che quando sentite quella canzone, quella cosa Ma figlio di puttana, lo vedete? E proprio lì io mi sto cagando sotto perché non so dove devo andare Madonna mia, ma quanto cazzo è inquietante in questo Ok, non c'è più, non c'è più Porca puttana Mi sto cagando sotto ragazzi Merda, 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 oddio, oddio Porca troia, vattene, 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 levati dal cazzo C'ho la torcia, non la posso mettere Porca puttana Merda Merda ragazzi, sono nella merda, merda più nera Sono morto praticamente Sono un morto che cammina, sono un morto che salta e cammina Mi sto cagando sotto, mi sto cagando sotto Dove cazzo si esce? Madonna, madonna Quanto... non mi voglio girare, non mi voglio girare Sono... oh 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 Sono ansioso Porca puttana Via, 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 via Forse sono all'uscita? Sono all'uscita, madonna Dove cazzo sto? Non si vede niente, non si vede Non si vede niente Se mi esce qualcuna Io mi sono già cagato Mai più vedere l'inventario in una foresta Lo so che non vedete niente Ma non lo vedo nemmeno io Non lo vedo nemmeno io No No, no, no Non da questa parte Merda, oh merda Aspetta, devo prendere Ok, ho almeno la torcia Madonna Madonna Lì c'è uno Sono abbastanza sicuro Quindi costeggiamo Lo vedete, lo vedete Sta lì Ok, qui Passerò qui sotto Non posso passare qui sotto Aspetta, aspetta Forse non è Oh merda, si che è un Fottuto nemico Via Nell'acqua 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 Via nell'acqua Via nell'acqua Dove... Che cazzo è adesso Che cazzo Ragazzi Non so se si sente Ma c'ho una tensione addosso Pazzesca Pazzesca Non vedo niente Non so dove sono Se sono sott'acqua Se sono... Non si vede niente Non so dove cazzo sono Non so... Non so... È tutto buio Se esce qualcuno Svengo E sto per morire Tra pari Devo bere qualche cosa Mi sono un attimo Rifocillato Perché Devo... Devo prendere Energy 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 Fullness Ok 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 Non c'è nessuno Qui C'è nessuno Le ultime parole famose Questo È un bug Non si esce dai bug Ragazzi mi sono perso Mi sono perso E con brutti ceffi Non si vede Assolutamente nulla Non so dove sto andando Non ho idea Costeggerò Costeggerò Queste... Queste... Questi scogli Queste pietre Vedremo dove usciremo Perché La vedo... La vedo triste Già che non sono morto prima Quanto è ansiogeno Questo gioco Merda Merda Ancora questo rumore Maledetto Io non... Non ho idea Dove uscire Ed è grandissima Questa caverna È immensa Che continuo ad andare Di qua Forse dove sono arrivato Forse sì Quindi... Ecco Dall'altra parte ci sono Quei brutti ceffi Mo O li affronto E prego che Che non mi picchino A bestia proprio Perché non ho Niente No no vabbè Restate là Ho una paura fottuta D'andare da là Via Lasciamolo Lì dov'è Adesso mi giro pure Per la stanza Ancora c'è qualcuno dietro Perché è tutto buio Non si vede un cazzo Qui ce n'era uno A questo punto È molto più affrontato Guardate quanti teschi Per terra Che spuntano Come funghi Merda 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 Mi sono stancato Mi sono... Si sta... Oh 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 No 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 La torcia La torcia si è fiovolita Non vorrei che si scaricasse Le batterie No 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 Torcia Torcia Porca puttana Torcia di merda Come si fa a no... A togliere dall'equip L Accendino Merda Merda Doppia merda Triple a merda Quante merde ci volete mettere in una parola Mettetecele tu Si esce di qui Ok ok Forse ho trovato Forse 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 era un bug Forse ho trovato la via d'uscita Me ne voglio andare da questo posto Rivoglio la luce Rivoglio una casa Mi sono cagato in mano Perché ho visto un riflesso Che sembrava un uomo Sto diventando paranoico Vedo Vedo volti dappertutto Cosa è quello? Mi sono cagato sotto Mi devo cambiare le mutande Fra Ridiamo per non piangere Cristina d'avena Quanto è grosso sto coso Quanto Porca miseria Non trovo l'uscita Non trovo la fottuta uscita Non so dove cazzo si esca Forse è questa l'uscita? No Forse è un bug Potrei rimanere qui per sempre? Non voglio scoprirlo Oh merda Oh merda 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 Io spero che siano bloccati Come nella precedente versione Altrimenti Signori Ho un grosso Problema Che cazzo è che mi corre dietro? Che cazzo è che mi corre dietro? Che cazzo è? Via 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 No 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 Non voglio andare Mica devo passarci per forza Dicchia Madonna Cosa è successo? Ma perché? Dio mi spieghi il perché? Sono caduto in un bug? Porca merda No ragazzi Ne rinizio Ne rinizio subito un'altra Perché così non va affatto bene Non è stata colpa mia Non è stata colpa mia Se c'è una colpa Non è assolutamente la mia Comunque ci vediamo alla prossima